Per trovare un buon rimedio contro febbre e starnutoni Ho girato l'Amazonia, ho incontrato gli stregoni Ho scalato l'Himalaya, dei fratelli tibetani Sono andato a Montezuma, ho parlato agli sciamani Il rimedio mi hanno detto è indossare un bel cappotto Che ci scaldi le mucose e ci difenda Dal raffreddore, il raffreddore Vorrei tanto liberare tutti i nasi costipati dal dolore Il raffreddore